Adoro il Barbie Caffè, hanno dei pasticcini deliziosi! Oh, ancora quei ragazzi! Oh, cos'è? Ehi, bella! Me ne vado! Mi sa che mi sono innamorato di lei! La discarica di Barbie Land! Piccola! Verrai con l'ali e lupo! Dipinge di bianco! Attacca il corpo! Un po' di pastello! Occhi di perline! Naso rosa e baffi lunghi! Che adorabile gattina! Oh, è così stressante! Croissant e cocktail buonissimi! Vorrei un frappè! Certo, ecco qua! Buonissimo! Vai via! Oh, mio Dio! Cos'è successo? La gattina ha fatto un pasticcio! Oh, mi dispiace! Le insegnerò le buone maniere! Ok, bye bye! I fiori stanno lavorando! Consegna! I materiali sono pronti! Grazie ragazzi! Lima! Le bacchette torneranno utili! Misura perfetta! Assembla la struttura! Installa lo strumento! Una favolosa tastiera! Suoniamo! Oh, Barbie! Lei è sempre nei miei pensieri! Come posso conquistare il suo cuore? Ma certo, scriverò una canzone! Dov'è la mia tastiera? Mettiamoci al lavoro! Che ne hai ispirato? Fatto! Questa è la musica del mio amore! Oh, avevo dimenticato la pelliccia! Ciao! Ragazzi, siete giusto in tempo! Ho bisogno del vostro aiuto! Presto! Barbie non saprà resistere! Colori acrilici! Rosa! Prendi in prestito un barattolo! Della pittura! Gomma a piuma! Prendi un po' di questa! Wow, i nostri fiori sono sbocciati! Siete pronti, ragazzi? Dovrà far piacere a Barbie! L'adorerà, amico! Andiamo! Cosa sta succedendo? Ehi, Barbie, amore mio! Ho composto questa canzone solo per te! Oh, che casino! Ora tocca a te! Ma a loro non importa! Allora rientro! Barbie, dove stai andando? Gli amici delusi se ne vanno! Una confezione di salviettine umidificate! Falle asciugare! Ritaglia! Inserisci la maschera! Una cannuccia! Una goccia di colla a caldo! Sigilla il bordo! Wow, è melma! Taglia con le forbici! Un bellissimo set per la cura della pelle! Oh, non ho dormito per niente! Oh no, guarda che occhiaie! Le patch dovrebbero aiutarmi! Mi sdraierò ancora un po'! Oh, tesoro! Non sono commestibili! Fammi trovare qualcos'altro! Oh, chi c'è? Arrivo! Ciao! Hi! Torna indietro! Sono io! Prova questa crema! Funziona meraviglia! Vediamo! Nessun segno di stanchezza! Scegliamo una nuova eroina! Mettile una base per parrucca! Tagliale i capelli! Nessun pennarello adatto! Dove si trova? Cosa ne pensi? Dieci su dieci! Posso prendere in prestito il pennarello? Certo! Applica il trucco! Nice! Il modello! Cucci! Una gonna abbinata! Lavora sull'outfit! Si adatta perfettamente! Barbie Stramba ha uno stile memorabile! Come posso attirare la sua attenzione? Giusto! So a chi rivolgermi per un consiglio! Oh, è così inquietante qui! Ehi! Ciao, Ken! Perché hai paura? Puoi aiutarmi? Ok! Siediti qui! Ok! Let's go! Ti ascolto! Mi sono innamorato di Barbie e non so cosa fare! Oh? Ti leggerò il futuro! Sfera magica o tarocchi? Tarocchi! No, userò la sfera magica! Che cos'è? Shh! È per te, Barbie! Oh, Ken! Sei così dolce! Evviva! Una possibilità! È ora che tu vada! Oh, adoro il lieto fine! Argilla polimerica! Modella i cuori! Dei dolci deliziosi! Falli cuocere in forno! Fatto! Realizza degli involucri dorati! Misura e taglia! Mettili dentro! Un regalo perfetto per i più golosi! Spero che le piacciano i dolci! Il concerto di Barbie! Devo andarci! Wow! Come faccio ad avvicinarmi? Barbie! Barbie! Sono qui! Oh no! Siate i migliori! Grazie a tutti! Bye bye! Oh! Barbie! Oh! Ho perso la mia occasione! Un set di nastri! Delle piccole fibbie! Infila! Inserisci la stampa! Prova il collarino! Crea un navigatore! Ora il tuo gatto non si perderà mai! Misty! Sono a casa! La sua ciotola è piena! E il suo letto è vuoto! Miccia Miccia! Vieni da me! La mia gattina è scomparsa! Misty! Miccia Miccia! Non si trova da nessuna parte! Cosa faccio? Che gattina carina! Vieni a sederti con me! Misty dove sei? Stai cercando lei? Sì! Sei la mia Misty! Grazie Ken! L'hai salvata! Un nuovo collare con GPS! Non hai paura che si perda di nuovo? No! È il suo collare al GPS! Ho fame! Pranziamo! Facciamo qualcosa di piccante! Un po' di farina, latte, colorante naturale! Impasta! Crea delle palline! Fatto! Fette di pomodoro! Fai friggere la carne! Assembla l'hamburger! Patatine fritte piccanti! Un piatto per chi ama il piccante! Ordiniamo! Cosa posso portarvi? Hamburger e patatine per due! Buon appetito! Sono deliziose! Brucia! Prendi da bere, Barbie! Grazie! Ti ordinerò qualcos'altro! Oh, grazie Ken! Vieni al mio concerto! Oh, grazie! Certo, verrò! Ci vediamo stasera, Ken! Yeah! Tessuto jersey bianco! Un modello! Ritaglia! Macchina da cucire! La maglietta è pronta! Rimpicciolisci l'immagine! Un ritratto di Barbie! La maglietta di un vero fan! Oh, ci siamo divertiti moltissimo! L'appuntamento con Barbie è stato un successo! Dovrei prepararmi per il concerto! Devo prepararmi! Riccioli leggeri! Dovrei pettinarmi! Ora il trucco! Che vestito dovrei scegliere? Proviamo questo! Fantastico! Sono stupenda! Pronta! Cosa dovrei indossare? Oh, un'idea! Oh, sì! Mi noterà sicuramente! Let's go! Diamo un'occhiata agli schizzi! No! Ritaglia! Tura argento! Dipingi i pezzi! Disponi le pietre preziose! Che collana straordinaria! Oh, è un musicista di Barbie! Posso chiederti una cosa? Cosa? Posso esibirmi al tuo posto? Yeah, ok! Ciao a tutti! Applausi per i miei amici! Ciao a tutti! Facciamo rock? Cosa ci fai qui, Ken? Barbie, questa collana è per te! È riuscito a conquistare il suo cuore! Te l'avevo detto che sarebbe andato tutto bene! È arrivata l'ambulanza! Portate fuori la pazienza! È mortisia! Spostati! Un cofanetto di bellezza di Lali Lu Quante bambole LOL sis! Taglia gli chignon! Fai un bagno alla ragazza Trecce realizzate in argilla leggera Colora di nero È apparso un volto! Un body carino per la bambina Riesce a indovinare chi c'è con lei? Eccoci tesoro! E ciao anche a te! Per favore, lascia la stanza! Me ne vado! Chiudiamo lo schermo! Inizia! Oh, che paura! Una bambina d'arco! Bene, tocca a te! Oh, una piccola Barbie! Il medico ha messo le bambine nelle loro culle Che belle! La nonna si prende cura delle piccole È ora di andare a letto Chi è chi? Oh, sogni d'oro Andiamo a incontrare le famiglie Le vostre ragazze La bambina è mora? Dolcetti È uno scorpione! Colore rosa Decorazione unghie Rosa Aggiungiamo un po' di brillantezza Fai asciugare nella lampada Wow, strass! Uno splendido trono per lo scorpione I genitori hanno preparato una stanza super rosa Questa è la tua stanza, Barbie Sogni d'oro Giochiamo! Wow, è scesa da sola Giocattoli! Evviva! La bambina ha trovato lo scorpione Sai, mio amico! Si stanno divertendo tanto Barbie è scomparsa! Oh, mio amico! La culla è vuota! Oh, no! Guarda! Si è trovato un po' di compagnia I miei tesori sono protetti Ecco qua, Lalilu Oh, grazie Uno scheletro per mortisia Thank you! Tiriamo fuori l'etichetta Quante sfumature! Lo toglie! Un cerchio arcobaleno Attaccate la gomma fiuma Copri le ricariche Colora la base Aggiungi dei punti Collega i pezzi con gli occhielli Mettilo in una scatola Libretto incluso Troviamo il trucca bimbi in azione Benvenuti al Luna Park A mercoledì piacerà qui Anche a Barbie Oh, le bambine stanno giocando Andiamo! Ciao! Hello! Limonata! I bambini sono corsi da Mercoledì e Barbie Queste sono pitture per il viso Le ragazze stanno colorando i loro nuovi amici Wow, che meravigliosi disegni Che giovani artiste Ecco del gelato I tessuti torneranno utili Decoriamo i bordi Sono comparsi dei buchi L'aerografo è pronto Coloriamo i dettagli Wow, quante ragnatele! Decoriamo il vestito Pietre preziose Proviamoli Look spettrali nello stile delle bambine Barbie e Pugsley hanno trovato un vecchio pozzo Oh, interessante! Fantastic! Ciao, mercoledì! Le ragazze giocano insieme Scenderò! Sulla catena! Guardate cosa ho trovato! Costumi da fantasma! Excellent! Mentre Pugsley esce Le ragazze si travestono Prendiamo i dolcetti La nonna sta spazzando il cortile Oh, prendete tutti i dolcetti! Andiamo avanti! Oh, una vecchia casa! Wow! E' vero! Non volete i dolcetti? Oh, un hamburger! Yum! La scatola tornerà utile Mmm, confetti! Appiattisci le caramelle Ritaglia la forma Fai una scatola da cipria Un set di cosmetici per le amiche E' il compleanno di Barbie e Mercoledì! Tanti auguri! Grazie! Questo è per te, tesoro! Wow! Mercoledì, guarda questo orsacchiotto! Buon compleanno, cara! Un cappello d'aragno! Ecco le invitate! Buon compleanno! Questo è per voi! Che bello! Trucchiamoci! Una tavolozza colorata Preferisco il nero Sistemeremo tutto Fantastico! Grazie, mamma! Tutte sono felici La festa continua Sali sullo sgabello La foto è pronta Evochiamo un barattolo Versaci un po' d'acqua Pigmento verde Coloriamo Mescola Sigilla la foto con del nastro adesivo Mettila nel barattolo Un pezzo di stoffa Lega con un filo Una testa in un barattolo Bellissimo scherzo! Mettiamoli in frigo Ci saranno tante urla! La nonna entra con un cestino Wow, quanti funghi! Per la zuppa! La peste ne ha rubato uno Ehi, ridammelo! Ok, gli altri ingredienti Un hamburger? Qui c'è qualcosa che non va Nipote! La povera signora è svenuta Lo scherzo è stato un successo Le ragazze scappano velocemente Nonna! Pugsley! Che succede qui? Ho tanta sete Com'è possibile? Oh my! Oh yeah! Come, spermo! Quindi non è una testa? No! La tengo io La mia testa è mercoledì! Delizioso! Prendi un po' di pellicola Schiaccia la palla Ingrandiscila Un po' di argilla autoindurente Ricopri la base Fai delle incisioni Una faccia Dipingi di rosa Wow, un regalo! La carta tornerà utile Il gambo Fallo ricurvo Aggiungi un po' di brillantezza Che zucca meravigliosa! Mercoledì e Barbie sono andate alla fiera Oh! Quante cose! Dolcetti! Wow! Nice! Yummy! Ciao ragazze! Allo, allo! Scegliete le vostre zucche! Voglio questa Intaglierò una maschera inquietante Dipingerò la mia di rosa Che ragazze talentuose! Mercoledì indossa la sua maschera da zucca Oh, aiuto! Ah, che paura! Le ragazze si sono divertite moltissimo Tessuto a quadretti Cambia il colore Bianco e nero Il cerchio è perfetto Rifinisci i bordi Un manichino La gonna veste perfettamente Realizza il top Pucci pezzi Spalline Cintura Sottogonna in tulle Un bellissimo vestito Mercoledì e Barbie passeggiano per la città Ops! Attenzione! Oh, il mio vestito! Che cosa hai fatto? Oh no! Anche il mio è rovinato! Guarda un negozio! Scegliete ragazze La varietà di scelta è enorme Che vestito! È magnifico! Mercoledì hai trovato qualcosa? Ho un'idea Che ne dici di provare questo? Ok! La sua amica ha spinto mercoledì nel camerino Sto aspettando Oh, è favoloso! Lo shopping è stato un successo Bye bye! Argina leggera Prendi quella bianca Arrotola a forma di salsiccia Modella un dito Stampa la confezione Uno strato di carta Patatine fritte Dalla forma insolita Applica lo smalto Sulla piastra Palline bianche Wow, occhi! Che panna cotta! Sembra appetitosa Festa di Halloween Sì, divertente! Fa caldo! Vieni, sediamoci! Barbie chiama il cameriere Sì, signorina Vorremmo ordinare Il vostro ordine Panna cotta e patatine fritte Fantastico! Oh, la farò rinvenire con le patatine fritte Che profumino delizioso! Hai bisogno di aiuto? Andiamo a ballare! La coppia se ne va Chi sei? Io sono Ken Vuoi delle patatine? Oh, che bello appuntamento, tesoro! Ciao! Sei adorabile! La cagnolina è corsa dritta in strada Oh no! È in grave pericolo! Oh, ti salverò! Barbie è in mezzo alla strada! Sbrigati, Barbie! L'autista non l'ha vista! Sul luogo dell'incidente Arriva un'ambulanza Premi mi piace Per augurare a Barbie Una pronta guarigione Un antico sarcofago Prenderemo in prestito Delle bende Pascia il braccio rotto E prenditi cura anche Della sua gamba Oh, sono delle ferite gravi Un gesso enorme per tutto il corpo Anche la cagnolina è stata aiutata La sua zampa è fasciata Ciao, tesoro Come stai? Oh, molto meglio Volevo dirti una cosa All'appuntamento Mi vuoi sposare? Oh, Ken! Sì, sì, sì! Faranno il matrimonio Dopo che sarà stata dimessa Barbie è in laboratorio Prendiamo le misure Raccogli il tulle Decora l'orlo Uno strato di seta Evoca dei guanti Prendi gioielli Wow, un diamante! Appellisci! Trova un fiocco Un look da matrimonio strepitoso La sposa aspetta all'altare Tesoro, scusa il ritardo Non vedo l'ora di vederti Sotto il velo c'è Grincella Che fifone! Che scherzo! Che succede? Dov'è Barbie? Eccomi, ti ho fatto uno scherzo Perché eri in ritardo Oh, che spavento Prometto che non farò mai più tardi Gli sposi sono pronti per la cerimonia Ora dichiaro voi Che ne barbi Marito e moglie Urrà! Che bel ragazzo Aiuto! Aspetta, dove vai? Avremo bisogno di una piccola bottiglia Tagliala Un pannello di controllo Forse sono ecografie di bambini Questa stampante stampa in ottima qualità Barbie aspetta un bambino Come posso assisterti? Sono qui per il controllo di routine Meraviglioso Facciamo un'ecografia Il medico esegue la scansione Il risultato è sullo schermo Sia tu che il bambino siete sani Posso avere una foto ricordo? Ok Oh, si è rotta Wow, quante stampe! Avrò così tanti figli Sono solo copie Ecco qua, stami bene Grazie, dottoressa Scegli un oggetto La silinga andrà bene Svita il tappo Il tubo non ci serve Posiziona il contenitore Una lama affilata Ritaglia un piccolo cerchio Un coperchio perfetto Questo frullatore ti aiuterà a preparare i frullati Barbie è tornata dalle shopping È ora di mettere a posto Ha comprato un sacco di dolci Dov'è il mio frullatore? La ricetta di Barbie Mescolerò tutti i cibi rosa Iniziamo! Il frullato è pronto Oh, sembra buono Gnam gnam Guarda questi piccoli Andiamo dall'Ali Lu Sopracciglie abbinate Pannolino blu Prendi glitter Uh, glitter! Unisciti a tuo fratello I meravigliosi bambini di Barbie e Ken Evviva! Barbie ora è mamma! Presto torneremo a casa Anche noi saremo dimessi Ecco i vostri bambini I tuoi gemelli Oh, i miei piccoli angeli Tesoro, ciao! Oh, sono il papà di una femminuccia E di un maschietto Ma il passeggino è solo per uno Cosa fare? Ehi, piccolo! Ops, il mio passeggino è troppo grande Ecco la soluzione Che ne dici di fare cambio? Ottima idea! I genitori mettono i bambini nei passeggini I papà sono stati bravissimi I bambini stanno tornando a casa Prendi le forbici Ritaglia un pannolino Lo coloreremo di rosa per Lucy E di blu per Freddy Fai il pacchetto Zack, Zack, monta la scatola Mettici dentro i pannolini I genitori non possono stare senza pannolini È ora di cambiare i pannolini? È più facile sul tavolino Oh, uh Quale scegliere? Un pannolino pulito per Lucy Fatto! E per Freddy? Uh, ce l'ho fatta! Ken, sono a casa! Hai confuso i pannolini! Ops, scusa Una scatola di materiali Prendi un flacone Separa il fondo Dimezzalo Cotton fioc Assembla i sedili Aggiungi un po' di colore Dei morbidi sedili Corde lucide Attacca la bicicletta Andiamo a fare un giro in bicicletta Ken si sta rilassando davanti alla TV Oh, chi ori sono? Oh no, siamo in ritardo per l'asilo Devo correre presto Oh, quel papà Devo preparare il cestino Tutta fresca Presto all'asilo Ops, ma i bambini sono ancora a casa Oh, ho dimenticato i bambini Corri papà Siamo in ritardo Cosa sta succedendo? Accenditi! L'auto si è rotta Ma il papà ha una soluzione Andremo in bicicletta Metto il cestino sul manubrio Uh, andiamo! Che materiale meraviglioso Taglia l'eccesso Un po' di colla a caldo Una tasca Inserisci delle salviettine Tutto ciò di cui i bambini potrebbero aver bisogno La borsa della tata è pronta Non abbiamo un appuntamento da tanto tempo, cara Ciao, sono qui per aiutarvi Oh, grazie Andiamo? Dove sono i miei piccoli? Oh, sembra che sia ora di andare a dormire Sogni d'oro, piccoli E ora un po' di tv Sì, l'alilu Oh, i bambini non riescono a dormire Bam Ops Devo pulire Adesso sogni d'oro Ma i bambini non dormono Fermi Ho qualcosa per voi Volete una storia? Belle pavole Anche l'animale domestico è tutto orecchie Una piramide Questi andranno bene Una serie di pennarelli Il primo salvagente con un fenicottero Prendi un palloncino Fai dei buchi per le gambe Il secondo ha un design a tartaruga I salvagente sono sicuri e divertenti Vacanza di famiglia I genitori prendono il sole Vorrei leggere I bambini corrono dietro alla cagnolina Andiamo a nuotare, Freddy Sì, andiamo Non è sicuro La babysitter pelosa è preoccupata Cosa sta succedendo? Volete nuotare? Solo un secondo Ecco i vostri salvagente I bambini felici nuotano in piscina Sei davvero premuroso, Ken Non è sicuro Grazie.